Oh ragazzi abbiamo tutto? Sì, dovremmo avere tutto, siamo pronti. Perfetto. Tex, abbiamo tutto? Allora possiamo andare. Vai ragazzi? Ragazzi? Quali ragazzi? Aspetta che esco e ti vado a chiamare oggi. Oh dai ragazzi, siete pronti ad entrare? Andiamo, su! Allora abbiamo. Allora andora andora More than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas... is you. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti